Guarda sale, tantissimo, si fa una fatica, sono tra colletto e vagliera, guardate che bello qua, ancora della neve Guarda sale, tantissimo, si fa una fatica, sono tra colletto e vagliera, guardate che bello qua Ancora della neve, perché questo è un posto, diciamo, è il posto più all'ombra rispetto alla valle di qua C'è ancora della neve lassù, però ci sono già le primule e le violette, adesso ve le faccio vedere in fotografia Ciao eh, buona domenica delle palme, che bello tornare a casa Adesso vi faccio vedere dove lavora mia mamma, in mezzo a queste montagne, là Un attimo eh Là, questo borgo che vedete, eccolo, si chiama Vagliera E lui lavora lì, pensato un po', a dopo E lui lavora